tagine, patate dolci, riso, kabuli. Il cibo è parte della nostra vita. Ogni giorno dedichiamo parte del nostro tempo a fare la spesa, a cucinare, a nutrirci. In tutto il mondo, il momento del pasto è anche uno dei modi per stare insieme agli altri. In ogni zona di ogni paese si mangiano cose diverse, legate ai diversi ambienti e alle diverse tradizioni. Dappertutto però ci sono degli alimenti di base, quei cibi che si mangiano ogni giorno e che danno in genere molta energia. In Italia i cibi più consumati sono i prodotti del grano, come il pane e la pasta. Oltre al grano, si consumano altri cereali come il riso e il mais. Da quest'ultimo si ricava una farina con cui si prepara la polenta. Esiste poi una grande varietà di legumi, come fagioli, ceci, piselli, soia e lenticchie, tuberi come le patate, carne, pesce, frutta e verdura. I semi oleosi come arachidi, noci, nocciole e mandorle sono consumati per lo più nei dolci o come spuntini. Quando si arriva in un nuovo paese, anche l'alimentazione può diventare un'esperienza difficile. Avere la possibilità di mangiare il cibo del proprio paese può essere un modo per sentirsi vicini alle proprie tradizioni. Per stare in buona salute, il segreto è mangiare in modo vario. Consumare molta frutta e verdura e, ad esempio, limitare il sale e i grassi in generale. Anche la carne e i formaggi andrebbero consumati poche volte a settimana. Questo vale per chiunque, in qualunque paese del mondo. Una delle raccomandazioni più importanti è consumare frutta e verdura almeno 5 volte ogni giorno. Bisogna fare attenzione, invece, ai prodotti confezionati, come ad esempio le bibite gassate e gli snack. Contengono molti grassi, zuccheri e sale. E se consumati spesso, non vanno bene per la salute. Ma quindi mai? Neanche una volta? Meno è, meglio è, soprattutto per i bambini. Un'alimentazione sana è importante per tutti, ma soprattutto per chi ha problemi di peso o malattie come il diabete o la pressione alta. Mangiare è un piacere che passa attraverso il cibo e lo stare insieme. E mangiare bene fa bene